Ah, cos'è questo posto? Ma dove sono? Ora sei nelle mie mani! Cos'è stavo? Sento un sacco di rumori strani! E tutte queste immagini? Chi è il tizio blu? Questi cubi saranno... Mi è venuta un'idea! Perché questo bimbo ha i miei cubi? È nuovo! Ah, i cubi! Guarda quanti cubi con cui giocare! Di chi è quel bimbo? Quanto è fastidioso! E il verde si unisce alla collezione! Qualcuno ha detto verde, verde, verde! E aggiungiamo altri cubi al gruppo! Chi sono questi tipi? Fanno paura! È meglio che mi sbrighi! Quelli sono i miei cubi! Ma chi è? Comunque, manca solo un cubo! Eccolo! Coppini! Sono dietro di me, non è vero! Ma dove va? Non lo so proprio! Finito! Penso di aver fatto un buon lavoro! Cosa hai fatto ai nostri cubi? Mizzatemi del male, vi prego! Wow, è bellissimo! Amico, sei una forza! Abbraccio di gruppo! Eh? Sapevo che mi sarebbe piaciuta! Eh? Eccolo! Danne a tuo bimbo! Oh, oh! Oh, io che male! Mi manca davvero tanto! Ovunque tu sia, non importa se non mi vuoi bene! Ehi! C'è qualcuno? Mami! Sorella mia! Mami, stai bene? Oh, non è niente piccolo! Mami sta bene! Ricordavo i vecchi tempi! Oh, ehi, vai! Oh, muoio di fame! Anche io, tesoro! Ora ti preparo qualcosa! Vai a giocare finché non è pronto! Adoro i miei nuovi giocattoli! Vroom, vroom! E così, questo è mio nipote! Mi era sembrato di vedere qualcuno! Boh! A questa macchina servono ruote migliori! Oh! Che cos'è? Ah, tu... Tu chi sei? Perso qualcosa? È la mia ruota! Grazie, signora! Ho una macchinina migliore, se vuoi! Wow, che bella! Sapevo ti sarebbe piaciuta! E che ci saresti cascato! I biscotti sono quasi pronti! Ah, mia sorella! In quella foto fa così paura! Che bello questo nuovo giocattolo! Ci siamo, bimbello! È la tua fine! Guarda, questo giocattolo ti piace? Oh mio Dio, no! Quella strega di mia sorella è tornata! Stai lontano da lei! E tu non toccare mio figlio! Che succede, mamma? Perché ti comporti così? Io le voglio bene! Bimbo, no! Hai fatto la cosa giusta! Io non so che cosa fare! Non rivedrò mai più mio figlio! E le cose peggioreranno! Uffì! Questa continua a romperci! Eh, cos'è il sbaccato? Che noia! Eh? Cos'è? Quell'immagine? Wow! Ma si conoscevano! Ehi, bimbo! Vuoi giocare? Ma è dietro di me! Oh no! Preso! Se corro veloce non mi prenderò mai! Dove vai così di fretta? Mi fai solo venire più fame! Dovrai passare sul mio corpo prima! Andiamocene, bimbo! Presto, mamma! Presto! Fittà le costole! Sono proprio dietro di voi, sorella! Una scatola! Beccati questo, sorella demoniaca! E tu fregata! Ah! L'abbiamo sconfitta! Mi spiace di non averti dato retta, mamma! È tutto a posto, piccolo! Siamo al sicuro ora! Ti voglio bene! Sì! Ancora, ancora! C'è qualcosa che non va! Fratelli gemelli per sempre! Fratelli gemelli per sempre! Ciao, ragazzi! Tranquilli! Faccio veloce! No! Fratello mio! Non portarlo via! Non lasciare che questo mostro mi prenda! Avrei dovuto fare qualcosa! Avrebbe dovuto prendere me! Fratello! Lasciami andare! Lasciami andare! Devo trovare un modo per uscire da qui! Se solo riuscissi a prendere... Ecco! Sono libero! Cosetto che stai facendo? Non puoi mica scappare, sai? Hai passato il test d'intelligenza! Sei un prodigio! Il mio fratellone! Mi manca così tanto! Ovunque sia, spero che tu stia bene! Eh? Ma lui è... Aspetta un momento! Ma sei davvero tu? Fratello! Fratello! Ma sei vivo! È così bello vederti! Dove sei stato tutto questo tempo? Eh? Oh no! Quel poster! Mio fratello potrebbe vederlo! Devo fare qualcosa! Oh! Tolgo qualche cartaccia! Dico, porti in modo strano! No, niente! Sono solo estasiato! Oh, beh! Certo, anche io ti voglio bene! E io ne voglio a te! Non riesco a sorti lontano, Huggy! Non per troppo! Ah! Che puzza! Inebriati pure, Kissy! Io sono innamorata di... Giocatore! Come siete, Teneri! Bacciamo il mio vero amore! Oh, giocatore! Ciao, giocatore! Oh, ciao, Kissy! Come va di bello? Ehi! Ma dove è andata? Ehi! Mi hai lasciato qua! Sei fantastico! Oh, no! Preferisci il giocatore! Come ho fatto a non capirlo? Tieni! Questi sono per te! Oh, Kissy! Smollami! Mi metti in imbalanza! Funziona! E ora mettiamone un po' sul giocatore! Ma che... Kissy ti amo! Il mio amore per te è sconfinato! Baciami! Ah! Scemi! Oh, Kissy! Eppure ci divertivamo così tanto assieme! Pensavo fossimo connessi! Ti amo, amore mio! Non posso crederci! Non c'è niente che io possa fare! Guarda, li sono così felici! Io devo farmene una ragione! Mi mancheranno tantissimi i momenti insieme! Non riesco più a guardarli! Basta! Io adesso me ne vado! Guarda che faccia! È finita! Non ce la faccio più! Addio, modo crudele! Addio, Kissy! Oh, ma che sta succedendo? Kissy! Dov'è il mio Huggy? Oh, no! Ci siamo! Kissy! Sì, Huggy! Sono qui! Kissy, sei tornata! Andrà tutto bene, amico! Maledetta pozione! L'effetto è svanito! Sì, Huggy! Agno! Ah, siamo malimpazzolato! Stai lontano, cagnaccio! Maledizione, sono incastrata! Non riesco a uscire! Io non so se dovrei farlo! Oh, no! L'ha fatto davvero! Ehi, aspetta, fermati! Non ho altra scelta! Puoi ancora salvarmi! Cavoli! È troppo tardi ora! Vieni da me! Oh, no! Ora se la mangia! Sono sfinito! Ma devo fare qualcosa! Prendi questo pezzo di pizza, invece! Oh, pizza? Fantastico! Beh, almeno è finita! Ok, giocatore! Mettiamoci al lavoro! Giusto qualche accorgimento e Cyber Mummy sarà pronta! Cavolo, speriamo che funzioni! Ah, che stanchezza! Certo, però, che dalle foto sembra spaventosa! Mammi, mi dispiace di averlo fatto! Ma ti ho promesso di rimetterti in sesto! Ok! Salviamo la situazione! Ho un po' di questo e ho un po' di quello! Va che capolavoro! Uno dei miei migliori lavori! E ora... Aspetta, cosa c'è ancora che non va? Ah, certo, ci sono! A questo cuore serve un po' di amore per pompare come si deve! Ecco, sapevo che avrebbe funzionato! E va bene! E ora aspettiamo! Dai! Dai! Sono viva! E confusa! Guarda le mie mani! Cosa gli è successo? Ma ero morta! Vero, giocatore? Eh, sì! Mi hai riportato in vita! E io... Cosa succede qui? Distruggi il giocatore! È un ordine! Davvero? Eh, io volevo aiutarti! Non farmi del male! Sei così ingenio, giocatore! Dai, ho fatto quel che potevo! Non farmi del male! Sono... Vivo? E perché dovresti sciocchino? Sei la migliore! Vi odio tutti!